E' stato un anniversario sulle note delle canzoni di Pupo, quello di Artemio e Grazia Buzzi che il 31 agosto hanno festeggiato ben 59 anni di matrimonio e come ogni anno Enzo Ginazzi è stato presente per i festeggiamenti dell'amico antiquario facendo cantare e ballare l'intera piazza San Francesco, granita per lo show Cantante Aretino. Grazie a tutti.